Ok raga, eccoci qui a portarvi il video del pomeriggio. Vi voglio dire una cosa, e voi vi piacciono questi video, condividete, seguitemi, mettete mi piace, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per tutti i ragazzi. Fate i bravi, non fate i cattivi, non fate i scemi. State tranquilli che io sono qua per voi. Vi porto belli contenuti di novembre 2021, che siamo già. Io porto con le maglie corte, con le tute, eccetera, eccetera. Qua sotto, se volete andare sul secondo canale, venite qua a vedere questi video. Del secondo canale ci sono i gameplay che porto, registro la schermata del cellulare e porto i giochi in tutti i maneri. Volete dire, scrivetemi in privato che giochi volete porto, io me le scarico e mi dite i nomi. Io quelle che ho le registrai e le portai. Ora carico quell'altri alla prossima e niente raga. Seguitemi qua, seguitemi là. Volete condividere i video questi, quelli gameplay. Io qua sotto metto sempre tutti i giorni per voi il link di Amazon. Andate tutti sul link di Amazon, scegliete quello che volete, mi mandate i pacchi di Amazon, c'è le felpe, maglie corte, le tute, eccetera, eccetera. Mi volete fare le persone, o una femmina o un maschio, mi vuole fare le maglie con la mia foto, con il mio nome, quanti anni ho, le frasi, quelle che dico su YouTube, voglio dire, vuoi creare le maglie corte, lunghe, la taglia un poco larga e me le mandi con la mia foto, quella di ora che ho occhiali, o vuoi fare anche una maglia con tutte le foto pieno davanti? Lo sai che quell'altro youtuber, ho visto i vecchi video o altri youtuber che hanno una maglia con la sua foto. Io voglio con tutte le foto, quelle vecchie e quelle nuove, crei una mia maglia tutta piena, piena, davanti e arredo, con tutte le foto di ora, del 2021 e quelle vecchie. Mischie, le mischi e metti quelle vecchie e quelle nuove, tutte davanti, pieno e arredo. Così mi mandi una così, con tutte le foto davanti e arredo, tutto pieno, vecchie e nuove foto. Dopo crei un'altra maglia con le scritte, eccetera, eccetera, ok? Io ho detto tutto, seguitemi quando vedete, vi voglio bene, io ho 29 anni, sono di Monte Giovanni, provincia di Reggio Calabria e sono il numero uno, comando io, sono il maestro e sono una leggenda, sono famoso, sono uno youtuber, sono una star, sono il dio YouTube, il re di YouTube e capisco meglio di voi. Ok? Guardate. Tanto mi mandavo prima quella e questa qua e ora volete mandare altri, io sono qua così mostro sulle storie o un video così. Ora vedete posso fare la barba ora, faccio le storie su YouTube, faccio il tempo la faccio oggi la barba. Faccio la storia e dico che faccio la barba e registro che mi metta scusa la barba. Volete questo video o lo volete così con il bastone e lo metto in una parte e registro che mi faccia la barba? O volete tengo un telefono così dritto con una mano e metto la crema da barba quando faccio la barba? Ditemi voi raga, io sono qua per voi. Ti saluto Paolo, Silvia, Claudio, Gloria Silvia, Mary e Jennifer, quarto romano con la J, Luce del Nord, Ala con la X e Assunta. E dopo Fabio, Valentina, Mausa 23, Over, Antonio, Giodi, Simone, Davide Rubino e tutti voi. Ciao, a tra poco dai, io sono qua. I love you. Ciao Cristina Bertovello, è una ragazza che ho parlato con lei tante volte sul Discord. Ciao belli. Ciao Cristina, sei bellissima. Cristina Bertovello. Ciao, ho detto giusto il nome, sì, mi dissocio, mi scuso e perdonatemi. Andiamo. Apriamo un cellulare che è tardi.
sono i tre, dai, i pomeriggi, calati, che ruolo fumo ora i tripodi. Andiamo. Ho sentito parlare della mia famiglia. Andiamo nella mia vecchia stanza, dai. La prima maglia che mi mandarono era questa qua. E dopo la seconda questa, la stessa persona. E c'è un altro o lo stesso persona mi vuole fare, mi crea una maglia, l'ho detto, guardate là e sentite quello che ho detto. Non lo voglio dire di nuovo lo stesso cosa, non voglio dire le stesse cose, le sto cambiando. Smettetela, voi siete scemi e non capite niente. Io vi voglio bene. Ma vabbè, vogliono un video che zapparini, dopo vogliono un video che faccia a barba. Arriva. E faccio il tempo, lo faccio oggi le storie o un video così? Vediamo, forse è meglio le storie, mi faccio la barba, dai. E niente, dai, andiamo. Metto pausa, dai. Vabbè. Ora, raga, ora io apro il cellulare, non so se facciamo oggi col cellulare e vediamo su internet o su Google e poi o facciamo con il robot Epo, diciamo cose non strane, cose buone. Raga, ho visto su YouTube che scaricano sempre il gioco, quello là che è uscito in un paese, un bel po' di paesi, quello che conoscete voi, che guardate quell'altro youtuber. Io l'ho scaricato o lo devo scaricare, che si chiama Clash Mini, ricordate il gioco quello che è uscito, si chiama Clash Mini, è come Clash Royale, lo stesso si cambia e i personaggi sono piccoli. Clash Mini, lo trovate, andate su internet o su Google e scaricate TapTap, è un'app che potete scaricare quei giochi che volete, o guardate i video di quell'altro youtuber come si scarica il gioco Clash Mini. C'è anche quest'app, TapTap, si chiama TapTap, tutto attaccato, TapTap. Lo trovate su Google e volete guardare quell'altro youtuber e io l'ho detto e volete andare su internet, su Google e scaricate questo gioco, c'è quell'app e trovate il gioco Clash Mini. Lo devo scaricare anch'io, che è bellissimo gioco. Come Clash Royale, cambia e vabbè. Andiamo a aprire il cellulare che l'ho fatto troppo e ho parlato tante cose e devo fare anche veloce poi il roboeco e apro qua, dai, apro qua veloce. Ecco qua, l'ho aperto raga, ok? Arrivo. Ah raga, voglio dire, quando vedete seguitemi, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per tutti i ragazzi, un like, qua sotto c'è il link di Amazon, mandatemi i pacchi quando volete o quando avete tempo, ok? Il cellulare eccolo qua, l'ho aperto. Forse oggi facciamo quei robot eco e sentite il rumore del mio cellulare che sta aprendo, ok? E niente, a prossima, altri giorni facciamo il segreto Omegle di nuovo. Si caricao, andate a guardare Omegle e questo sta. Ieri ho messo un altro e questo lo sto facendo oggi, lo metto domani o stasera. Che io tutti i giorni faccio i video per voi, che sono il migliore, sono il maestro, sono il numero uno e comando io. Grazie a tutti, vi voglio bene. E niente. Saluto tutte le persone che mi conoscono, quelle della televisione, e saluto il mio amico Leonardo DJ, Giuseppe Muso, DNB, la sua moglie. Ciao belli, vi voglio bene, dai. Raga, avete sentito, è una sonneria che ho mandato tanto 2020, quando tanto ho mandato a una ragazza, come si chiama? Mouse 23, l'ho mandato a lui e mi ha messo la base con la mia canzone.
con la mia bocca. YouTube non è una... hanno fatto una canzone con la mia bocca. Non è che ho fatto niente di male, non mi cancellare il video per la mia voce. Hanno messo la base e hanno creato una sonneria a me, che canto io. E avete sentito quello a metà, che ho cacciato veloce, che mi è arrivato un messaggio. Ora vedo e faccio la barba oggi, che devo fare le storie o un video così, metto un bastone dei selfie in una parte, devo vedere prima. Andiamo a fare con il robot eco, dai. Il quiz o diciamo cose... Vediamo, dai, aspettate. Quello che avete sentito è una tonneria con la mia voce, che hanno messo la base e hanno creato una canzone, me l'hanno mandata su Telegram, io l'ho scaricata. YouTube non è che è una cosa strana, è una base con la mia voce che canto io, non è che mi devi cancellare il video. E andiamo avanti a fare quel robot eco, dai, apriamo. Alzo il volume. Andiamo. Ciao a tutti, saluto Cristina Bertovello. Ciao, ho detto giusto il tuo nome, gioia mia, ti voglio bene. E ti amo, sei bellissima. E carina, sei una bella ragazza. E voi parliamo di nuovo come tanto, con te e con quelle altre persone, con Simone, con Jody, con Davide Rubino e altri quelli che c'erano quella sera. Ok? Andiamo. Quando avete sentito era un messaggio che mi arrivava con la mia base, con la mia voce che cantavo. Non è che è una cosa strana e non la potete sentire. Quando faccio la storia, la volete sentire, io la faccio, ok? Su YouTube. E vediamo, finisco veloce, vediamo se faccio il tempo e faccio la barba, devo fare la barba oggi o la faccio domani, vediamo. Così faccio una storia e dico sto facendo la barba e il mostro come la faccio, eccetera, eccetera. Ok, la faccio oggi o domani. Io la barba o la lascio, o la cresco, o la faccio, la caccio. A me mi piace con la barba, senza barba, un pezzetto, i baffi. Una volta l'ho lasciati. Vi voglio dire anche, devo fare anche pulizie qua, voglio dire che devo pulire a terra i mobili che io pulizzo sempre. Non è come voi siete scemi, che io lavoro sempre a casa, qua sopra, là sotto. Non mi fermo. La mattina zappa la vigna, col sapone e vado a piantare pomodoro, patate e cipolla, come sempre lo dico. Dopo, quando vengo, mi faccio la doccia, mangio, mi riposo, quella 3 giorni faccio il ca. Oggi lo faccio, così domani mi riposo, dopo quelle 3 giorni lo faccio, uno sì, uno no, o tutti i giorni. E niente, andiamo a parlare con il robot che è tardi. Ecco, ciao! John Zina, yo, mini zini. Ecco, che fai? Batto col mio piede virtuale il ritmo di tutte le mie canzoni. Mi Modestia a dissocio. parte. No. Ecco, stop, chiudi, stop. Ecco, dimmi una barzelletta. Un cavallo entra in un... Mi dissocio. Mi dissocio. bar e il barista Sì, vabbè. gli chiede Ciao raga, non so se faccio il tempo e faccio il quiz, lo facciamo alla prossima, anche il segreto. Io sono qua a portare questi video. A voi vi piacciono? Bene. Non vi piace? O andate a lavoro o andate a dormire, non rompete le scatole. A me su YouTube, io me ne frego di voi.
Io voglio bene i fan che mi seguono, a me i fan, chi sono il loro idolo, e vediamo, volevo venire su a fare il raduno e le persone vanno un po' lontano. Io sono grande, ho 29 anni, non come voi che siete scemi, che state intra a giocare, a guardare la televisione. Andate a studiare, uscite, io esco sempre, quando vengo mi faccio la doccia, mi lavo i capelli, tutto corpo, non come voi che puzzate, siete sporchi. Io mi faccio sempre la doccia, un shampoo Clea a testa, un shampoo tutto il corpo e dopo mi metto un fumo. Quello là che, vabbè, vabbè, basta così, l'ho detto un po' strano. È il mio dialetto e dico che è un fufumo. Io sono italiano, calabrese, il dialetto, volete capire? Bene. Ciabelli e Gianzino, io, Menezine, Cucusata Mamma. Io sono qua, seguitemi, quando vedete, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per tutti i ragazzi. E niente, qua sotto c'è il link di Amazon, dopo qua sotto c'è di nuovo il link del mio canale secondo dei gameplay che porto i giochi, qua porto i video di Ommi, con le segrete, eccetera, eccetera. Andate sul link di Amazon, mi mandate i pacchi, e dopo mi volete seguire anche sul canale dei gameplay dei giochi, seguitemi qua, seguitemi là. Io sono qua per voi, grazie a tutti e niente, vi voglio bene. Ora chiudo, dai. Oh raga, e faccio il tempo oggi la faccio a barba. E non so, volevo lavare a terra prima qua. E faccio il tempo dopo la faccio. E scura non la posso fare oggi la barba. La facciamo domani così faccio le storie, un video così, metto il bastone dei selfie in una parte e registro, mi metto a scuma da barba. Vedete come faccio la barba io. Non ho il coso, la metto sopra e io faccio con quello coso. Con le mani la devo mettere, non c'ho quello coso. Ci sono persone che se la mettono con le mani quando si fanno la barba o hanno quello coso là, la mettono lì sopra e dopo fanno zin zin a barba, voglio dire. Lo devo comprare quello coso là. Non lo dico che dopo quelle là dicono cazzate dei commenti, mi insultano. Me ne frego, io sono grande. Belle mie, avete paura? Venite a faccia, venite. Che io sono grande, io ho i fan e gli faccio un culo a voi così, un culo tanto e non la smettete. Li lascio morire, raga. Sono contento, voglio ridere, un sorriso a tutti. Voglio dire, non trattate male animali, trattate bene animali, non abbandonate animali. I gatti, i cani e tutti i tipi di animali. Vergognatevi, persone, e per sopra e tutto il mondo è abbandonati animali da strada. Vergognatevi. Stop bullismo e stop violenza sulle donne e le ragazze. Smettetelo, uomini. O vi faccio un culo io e trattate male le donne e le ragazze. E niente raga, vi saluto, grazie a tutti e iscrivetevi al canale, attivate la campanella per tutti i ragazzi, un like, seguitemi, sono il numero uno, comando io, sono il maestro. Baci, ciao belli, alla prossima, ciao raga, ciao. Ciao belli, ma zitto dai, vi voglio bene, mamma mia, oh. Ciao raga.